Buonasera, benvenuti alla seconda puntata del programma Hola, sono Gland. Abbiamo deciso però di cambiare il titolo, perché questo è un programma dinamico in continua evoluzione. Ecco, abbiamo deciso che d'ora in poi, il titolo sarà Il Bolo in diretta. E crediamo di fare cosa gradita ospitando qui nei nostri studi un super ospite. Abbiamo qui con noi niente proprio di meno che Giuliano, il frontman di color amaro, che viene qui da noi non per interpretare una delle sue meravigliose, toccanti canzoni, ma per recuperare un pezzo della nostra grande tradizione della musica italiana. Ecco a voi, signore e signori, e non c'è bisogno di ulteriori presentazioni, Giuliano. Il grillo disse un giorno alla formica Il pane per l'inverno tu ce l'ha Perché potresti sempre per il vino Aspetta la vendemmia e ce l'avrai Mi sembra di sentire mio fratello Che aveva un grattacielo nel Perù Voleva arrivare fino in cielo E il grattacielo nel Perù E adesso non da più Finchè la barca va Andaci andare Finchè la barca va Tu non rimare Finchè la barca va Non vai a guardare Quando l'amore viene Il campale lo suonerà Quando l'amore viene Il campale lo suonerà Sì ecco Grazie Infinita Giuliano E alla prossima Buonasera Grazie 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 Grazie.